perdonaci signore abbiamo peccato pietà di me o dio nel tuo amore nella tua grande misericordia cancella la mia iniquità lavami tutto dalla mia colpa dal mio peccato rendimi puro sì le mie iniquità io le riconosco il mio peccato mi sta sempre dinanzi contro di te contro te solo peccato quello che male ai tuoi occhi io l'ho fatto crea in me o dio un cuore puro rinnova in me uno spirito saldo non scacciarmi della tua presenza e non privarmi del tuo santo spirito rendimi la gioia della tua salvezza sostienimi con uno spirito generoso signore apri le mie labbra e la mia bocca proclami la tua lode